se il buio conduce noi siamo egoismo che riluce piccoli e gretti grandi e reietti dimentichi del verbo trascorso sappiamo solo vivere un tedioso discorso ma poco importa che uomo da solo mai apre giusta porta sincera tanto quale l'io dell'apparenza che fa da scorta me stesso condanno al giudizio senza chiedere o dare altrui supplizio spengo con istanza questa luce e volgo il pensare dove vita produce grazie a tutti